...e che è in media, ha conoscato la distanza. Melio! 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 Che voglio! Eee! Chi non salta un tedesco hai! Chi non salta un tedesco hai! Viva il santo Buckelesco! Viva il santo Buckelesco! Il santo Buckelesco! Musica Dai papà, ragazzo, dai! Ciccino! Ecco a sorte! Noi abbiamo mantenuto la parola con la famiglia D'Amico. Che avrà di fare il papo? Perché siamo venuti sotto a casa di Ciccino. E' come un grado, è come un grado. Ecco, eccola! Basta azzurri! Ciccino!